Nella lezione di oggi parleremo di Seurat, Signac e del pontinismo, di questa corrente artistica che si sviluppa subito dopo la fine dell'impressionismo. Siamo nel 1886, anno dell'ottava e ultima mostra dell'impressionismo, e quindi si esaurisce la forza rivoluzionaria di questo movimento. Si sviluppano nuove tendenze. Una di queste è appunto il pontinismo, che applicherà, vedremo in modo scientifico, le intuizioni degli impressionisti sull'uso per esempio dei colori. La tecnica puntinista si basa sull'accostamento di colori puri, stesi sulla tela a piccoli punti, che da vicino sembrano distinti, ma osservando il quadro da lontano si fondono dando un colore omogeneo, che è molto differente dai singoli colori utilizzati per applicare i puntini. Consideriamo appunto Georges Seurat. È un artista francese attivo alla fine del XIX secolo, è il fondatore praticamente del pontinismo. Questa tecnica è una tecnica pittorica basata sulla teoria scientifica dei colori. Il puntinismo rappresenta quindi una forma evoluta dell'impressionismo da cui trae ispirazione, ma con una maggiore struttura e sistematicità. Differenze con l'impressionismo quali sono? Innanzitutto il metodo scientifico, perché l'impressionismo enfatizza la spontaneità, la cattura dell'istante con pennellate rapide e fluide, invece il puntinismo di Seurat segue un approccio più analitico e metodico, fondato sulla teoria del colore e della luce. Altra differenza è l'uso del colore, perché gli impressionisti mescolavano i colori direttamente sulla tavolozza o sulla tela, mentre Seurat e Signac applicheranno i colori puri in punti separati. Questo permette un effetto più vibrante e luminoso grazie al fenomeno dell'optical mixing, della mescolanza ottica. Rigorosità nella composizione, perché Seurat adottava una composizione più strutturata e geometrica rispetto invece alla casualità degli impressionisti, creando immagini più statiche e ponderate. Differenze però lo vedremo anche rispetto al divisionismo, perché il divisionismo sarà un movimento che nascerà poi parallelo e contemporaneo al puntinismo, ma presenta delle differenze chiave. Vedremo la tecnica delle pennellate, che non sarà più esclusivamente di piccoli punti, ma il divisionismo utilizzerà poi linee e tratti più ampi, mantenendo comunque la separazione dei colori sulla tela. Un'altra differenza sostanziale vedremo con il divisionismo sarà quello della tematica, perché il divisionismo è spesso associato a tematiche sociali e politiche, soprattutto in Italia. Pensate, lo vedremo con artisti come Segantini, Pellizza da Volpedo, Previati, mentre Seurat si concentra maggiormente su soggetti più classici e sulla ricerca estetica, sui soggetti che erano gli stessi soggetti praticamente, a parte la tecnica, trattati dagli impressionisti. Vediamo un po' di opere principali. Una per esempio è La domenica pomeriggio sull'isola della Grand Chatte. Una delle opere, diciamo, più celebri di Seurat, rappresenta un gruppo di persone che si rilassano lungo le rive della Senna. Le figure sono praticamente immobilizzate in pose che sembrano quasi scultoree, creando un effetto di sospensione temporale. La particolarità di quest'opera è che è emblematica proprio del puntinismo, grazie all'uso sistematico di punti puri, che formano, vedete, l'intera composizione. I colori si fondono a distanza, creando una sensazione di luce e atmosfera unica. La composizione è attentamente bilanciata e riflette l'interesse di Seurat proprio per la struttura e la composizione. Le figure infatti sono ritratte frontalmente o di profilo e c'è solo una bambina che si muove correndo. La profondità dell'ambiente è resa dal rimpicciolirsi delle figure verso lo sfondo e non raggiunge il realismo della scena, perché anche se la bambina sta venendo verso di noi, in realtà sembra ferma. Analizziamo adesso per esempio il dipinto Bagnante d'Anzier. È un paesaggio dove ci sono un gruppo di bagnanti lungo la Senna, in un paesaggio industriale in realtà, anche se è meno rigoroso rispetto alla Grand Chatte in termini di punti, anticipa comunque il puntinismo, evidenzia già l'interesse di Seurat per l'uso del colore puro e il contrasto per esempio tra i toni caldi e freddi. Quest'opera venne realizzata intorno al 1883-84, mentre quella della
Granjat, una domenica alla Granjat, si fa risalire all'84-1886. Altra opera importante, per esempio, è il Circo, dove mostra una scena circense con un acrobata su un cavallo al galoppo e un pubblico molto entusiasta. L'opera evidenzia la capacità di Seurat di applicare il puntinismo anche a scene di movimento, creando un senso di dinamismo pur mantenendo la tecnica rigorosa dei punti. Il contrasto cromatico è enfatizzato poi per creare effetti di luce e di ombra. Altra opera è La parata del circo del 1887-88 e qui troviamo in tutti i dipinti comunque di Seurat la stessa immobilità, anche se la parata del circo dovrebbe essere una chiassosa sfilata di pagliacci e domatori, sembra una composizione di manichini. Probabilmente questa staticità è dovuta anche alla tecnica usata da Seurat, una lenta e meticolosa applicazione di punti. Funziona bene per forme logico ordinate e composte. Logicamente, viceversa, gli impressionisti per rendere la vibrazione proprio tutto questo movimento avevano usato invece pennellate molto rapide. I puntini poi sono stesi in modo particolare. Per fare le zone di ombra, notate che Seurat non ricorre a tonalità più scure del colore della zona illuminata, ma al suo complementare. Vi faccio un esempio: guardate la pelle, è ottenuta con una prevalenza di puntini arancioni e la parte in ombra del viso è realizzata aggiungendo appunto puntini azzurri, che guarda caso è proprio il complementare. Seurat attraverso il puntinismo ha rivoluzionato l'arte, portando questa tecnica pittorica veramente a un livello di precisione e scientificità senza precedenti, pur prendendo spunto dall'impressionismo. Abbiamo però anche un altro artista che è Paul Signac, uno dei principali esponenti appunto del puntinismo, chiamato anche neoimpressionismo. Ha sviluppato la tecnica proprio del puntinismo, anche lui con la sua adesione a questa corrente segna il passaggio proprio dall'impressionismo a una forma di arte più scientifica e sistematica. Le opere di Signac, come le Bouée Rouge, la boa rossa, ci mostra in quest'opera un porto con una boa al centro rossa, circondata da barche e riflesso della luce sull'acqua. L'uso di colori vivaci e l'applicazione di punti creano un effetto scintillante, esaltando la luminosità della scena. È un esempio chiaro di come Signac sfruttasse la tecnica puntinista per rappresentare l'acqua e i riflessi. Oppure ci mostra in un altro dipinto il porto di Saint-Tropez, uno scorcio del porto, un luogo che ha ispirato molte delle sue opere. L'opera presenta un utilizzo più libero però della tecnica, con tocchi più ampi e tratti che ricordano la pittura divisionista. I colori puri e complementari creano un senso di armonia e movimento, mostrando come Signac fosse capace di catturare la luce e l'atmosfera del luogo. Altre opere sono per esempio Il Demolitore, dove raffigura un operaio mentre demolisce una casa, rappresentando il contrasto tra il vecchio e il nuovo. La composizione dinamica e l'uso dei colori vivaci mostrano la capacità di Signac di adattare la tecnica del puntinismo a soggetti anche più urbani e sociali. In quest'opera l'artista infatti mette in evidenza il tema del cambiamento e del progresso. Donne al pozzo è un'altra opera del 1892, un gruppo di donne attorno a un pozzo in un ambiente rurale. La particolarità dell'opera è che è caratterizzata da un uso attento dei colori complementari e da un'evoluzione verso un puntinismo meno rigido, con tocchi più liberi e più ampi che rendono la scena più vivace e dinamica. Allora, ricapitolando, oltre alle differenze che abbiamo già illustrato con l'impressionismo e col divisionismo, quali sono le parole chiave da tenere bene a mente? 1. Mescolanza ottica, perché è un processo visivo in cui i colori puri applicati in piccoli punti si fondono nell'occhio dello spettatore. Altra parola chiave, teoria del colore, fondamentale per il puntinismo, basata sugli studi scientifici di Michel-Eugène Chevreul e Charles Blanc. Poi, un'altra parola chiave, la complementarietà dei colori, vale a dire l'utilizzo di colori complementari, come il rosso e il verde, il blu e l'arancione o il giallo e il viola, per creare maggiore luminosità e contrasto e ottenere effetti più vibranti.
Un'altra parola chiave è l'impatto della luce, poiché fanno un'analisi precisa di come la luce si riflette e interagisce con i colori sulla tela. Poi la composizione geometrica, perché in tutte le opere c'è una struttura e un bilanciamento rigorosi delle scene rappresentate, influenzati proprio dall'interesse per il rapporto aureo e la proporzione, per esempio, che troviamo in Seurat. Staticità e immobilità, altre parole chiave. Le figure nei dipinti appaiono spesso congelate, enfatizzando il contrasto tra il dinamismo del colore e la fissità delle forme. Il colore puro, altra parola chiave, perché usano colori non mescolati sulla tavolozza, applicati direttamente sulla tela. Vi ringrazio di avermi seguita e vi aspetto alla prossima lezione con Cézanne.